E' questa è finalmente la mia misetta, che è la mostrua di tutto il sentimento, che la migliora ai versi e poi alla gente la chiede al sguardo e fa un chiamato poeta. L'era sentata solo su una scaletta, messa ai fiorchi di indulano del vento, la fronte, la tressa e il sobbucchi ridenti, e che dà al splendore di una cometa. E' un pipetente dei criti che la dizia, scriso tranquillo che i versi stai detto a me. Ma sono più belle che me me la godia, sono dei sedati che l'era sa modè. Guardate io, e il sole sberlusia sul torretrat, ho anche da me di sé. Giuseppe Mazzotti, la mia misa.